Benedetto, San Giorgio, calma, dovete stare a posto, aspetta, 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 eh lo so, eh ho capito, lo vedo anch'io, lo vedo, San Giovanni, vediamo se riescono ad andare a posto, San Giovanni a posto, non mi interessa, cercate lo spazio, San Benedetto, adesso non mi interessa più nulla, su, vi arrangiate, calma, calma, San Luca e San Giorgio, Santo Spirito, Santa Maria, San Benedetto, vieni San Giovanni, girati San Giorgio, San Benedetto e ho girato, aspetta, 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 aspetta. Certo giro, San Luca, San Giacomo, San Luca, San Luca in testa, San Luca, San Menedetto, San Luca, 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 San è più facile. Poi là mi venivano stessi addosso, però sono andato a posto. Mi sbocco con la pittoria lo staglucca, senza che la neri la vittoria. Se lo sbaglio è una ragazza della contrata bandierista o tambunista, non so che è mancata questi giorni. Paura!